Salve a tutti ragazzi e benvenuti in UNP, io sono Rollo e oggi vi faccio vedere la mia finta GT. Andiamo a fare un giretto. Una volta che entro in queste macchine hanno un odore inconfondibile, non lo so, sarà il tempo, i tessuti, il materiale, lo sporco accumulato, però girare la chiave e partire è sempre una gran goduria. Piccolino che c'è nel cofano è l'1.6 da 75 cavalli. Beh, vado pian pianino, però è un bell'andare. Esteticamente proprio ben messa, devo finire solo le minigonne laterali e il paraurti anteriore e mettere le luci. Ed anche per oggi è tutto, siete stati con Rollo su NP e ci vediamo al prossimo video. Ciao!